Io non dormo la notte, picchi picchi picchi, fai usci il canno se loca, ma che mi dice? Quattro stanze, terrazzo, servizi, cucina e mi dice quant'è? Ottocento ma due ma no, come ragionano non lo so, gente ricita ma come già va? Pigliato per i puoi cu, pigliato per i puoi cu, senta a me, scassa poi tacca, scassa poi tagda e te puoi infilà. Prendi il piedi, porco, senta a me, non c'è niente a farlo e sta fitto quando si può pagà, è sul te favore di Montepedderino.